Al contrario Stai tutto indietro Stai tutto indietro Stai, stai Stai, stai Stai, stai Stai, stai Stai, stai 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 scuro vero? vai tutto indietro, state tutti indietro, tutta la scuola provo a stare proprio completamente all'indietro provo a stare proprio completamente all'indietro provo a stare ora fa va bello anche che è facile, stai sempre indietro, è al strato non è vero ok ok Sì, vabbè, vabbè. Grazie a tutti. Grazie. No, no, da verso sotto dobbiamo andare. Io mi ricordo verso sotto. Da qua abbiamo preso poi noi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.